se con la tua carbonara ci attacchi manifesti violentata da pagani, panna e pancetta affumicata, se la vita ti è passata via con una gricia devastata, e stracci un po' i maroni con la tua cacio e pepe che non ti viene come deve, perché stracci il pecorino e con un vino da 2 lire ripensi al tuo passato, lascia stare. Qui c'è Barbato, qui c'è Barbato. Questa la devi registrare. Sarà buona, non lo so. Sarà buona, non lo so. Sarà buona, non lo so. Se con la tua matriciana ci ammazzi anche i pidocchi, se distruggi la frittata basta solo che la tocchi, ed i tuoi gnocchi son cemento, dei tuoi ospiti il tormento, e la tua insalata russa che sa di olio motore del trattore di tuo nonno, mangi solo pasta e tonno, e con un vino da 2 lire ripensi al tuo passato, lascia fare. Ah, Barbato! Ti voglio troppo bene! Ah, Barbato! Sarà buona, non lo so. Sarà buona, non lo so. Sarà buona, non lo so. E se poi ti viene male anche un uovo al tegamino, è inutile che piangi, non è proprio il tuo destino. La salsiccia con i fagioli lascia fare a chi sa fare, e la lasagna con un dio che svetta sopra il mare, come Odino che lancia parmigiano sulle melanzane. Ma se poi ti rendi conto di essere negato, lascia stare e lascia fare, lascia fare. Ah, Barbato! Ah, Barbato! Sarà buona, non lo so. Sarà buona, non lo so. Sarà buona, non lo so. Ma sarà buona, non lo so, non lo so. Grande Danilo, ma è il numero uno. No, vabbè, questo è il regalo più bello che mi potevi fare, te lo giuro. Questa la carichiamo sul canale immediatamente, sì, immediatamente. Questa era buona? Non lo so. Ma sei troppo. No, vabbè, basta, mi hai. Provato. Tu hai registrato tutto bene dall'inizio. Mamma mia. Okay. Che spettacolo, Dani, grande. Grazie di qua. Ma che bellissima. Il Natale di Barbato. Vedi che c'è il coso. E non lo so. Io l'avrei intitolato tra Barbato e Barbera. Barbera e Barbato. Beh, come l'hai intitolata? Non lo so. Non lo so, va bene. Ma lasciala, non lo so, non lo so, va bene. Io la lascerei così come Barbera e Barbato, non lo so. Perché Barbera è la sua. È vero, la sua origine. Magari, cioè, a me mi ricorda, una volta c'era Pino Daniele che facevano così, che poi è nata una canzone delle più belle. Ma soprattutto in questo paese tagliano l'erba, asciutte le ore.